Con la joie e la bonne humeur, a sto raggi non tavi a ste la l'ora di yoga. E l'ora l'imparà. Perché a sto raggi è l'ora di Zabianton. Vediamo insieme. Saluti a tutti, ragazzi, con noi non taglia stella e Muragiuga insieme ai Sabiantoni. Giocate con noi, ben intese, poi con due squadre stasera. Gli sconti Maria Leandri, Anco Cece Ferrara, Aline Bungelmi e Jean-Michel Schiavo. Salute. Buongiorno. Come andiamo? Benissimo. Cece, cosa sono gli scontri di Maria Leandri? Allora, gli scontri sono nati in 2014. È una manifestazione culturale in giro a voci, a scritto, a poesia, a romanzo, a letteratura. Sui temi della vita di Maria Leandri, di ciò che fu a sua vita. E dunque, da presso a me, siete appenucci a Sapientoni. Appena. E Muravere, tu la gioca stasera contro l'IUT di Corsica. Puletti Sciacamana, Letizia Masala Antonelli. Antea Galè, Marcel Goni Panighi, salute! Salute! Come andiamo? Beh, fai mandato. Bon, c'è una professore, Letizia, incaricata di comunicazione, Antea, responsabile amministrativa, Marcel. On a tout le monde. Ecco, ma parlateci appena di l'IUT, Letizia. Allora, l'IUT è una componente tecnologica dell'Università di Corsica e le nostre formazioni, che sono specifiche, permettono ai nostri studenti di riuscire alla sua inserzione professionale e noi siamo qui per accompagnarli in dei percorso universitario. Ma, Edita. Hai capito? Parfait. Un'altra squadra è Sabiantoni. E Munavele. A Sabiantoni è taglio a meia. Patrizia Gatacega, salute, Puletti Sciacamana. Senza te un po' su fanunda, dico. Ah, si capisce, tutto il mondo a solo un bine sorti di mica. No, anche assai, e tu ci sei. Allora, cominciamo a raffica. Allora che finisci su io, qua raffica è semplice, 6 domande, più o meno difficili, ci le risponde il più presto possibile, papiglia 20 punti. Ma se vi sbagliate un pigliete, non dà. Si comincia a vedere. In che film è uscito in 1982 un personaggio extraterrestre domanda Téléphone maison. Allora, qual è capitato? No, sono gli UT che hanno picchiato i primi. E.T. C'est dans l'imitation, hein? C'est dans l'imitation, hein? Risposta buona. Infatti una di mia fatica ha fatto a Jean Moreau. Enfin, j'ai des programmes à faire. In che paese è corso ci si troverà presto un museo archeologico Prince Régnier III de Monaco? Luciana. Siete tanti sicura, no? E Prince Régnier. Risposta buona. Si sa che Luciana è aggiumellata con Monaco. E dunque che sarà proprio un bello museo. Assai moderno e bellissimo. Ecco. Che varietà di fucile armato d'un broco è stata inventata in una città di Bayonne. C'est une arme composée d'un fusil et d'une pique, utilisée par les armées, ça a été inventé à Bayonne. La baïonnette. Oups. La baïonnette, oups. La baïonnette. C'est la baïonnette tout court, risposta buona. Così a sappiamo per chi a baionetta. Quanto tempo ci vuole per fare un proverbio? Allez, c'è un'espressione. A sapere. 100 anni. 100 anni. 100 anni. In 2 secondi, risposta buona. Allora,
vogliono 20 anni per fare un proverbio perché vuole lì chi c'ha la vita, c'ha la fare le esperienze e i nostri vecchi dicevano che i proverbi erano santissimi e chi s'affacavano subito dopo l'Angelo, era la parola popolare, dunque chi era da rispettare e da seguire. Continuiamo. Come si chiama questo canterino travestito che ha guardato l'Eurovision in 2014 con la canzone Rise Like Salute? Angelika Conchita Wurst. Concita Wurst. C'est lui, c'est elle. C'est bon. Alzano di su cantatore austriaco che è proprio un bello zidello, Un bello zidello. Ah, ça, les goûts des couleurs. Allez, l'ultima domanda. In 2004, Alain Berberian ha realizzato un film un'anto a Corsica. Chi era su film? L'enquête corse. L'enquête corse. E comment? Di sicuro. Risposta a voi. Allora, l'enquête corse, bella sicura, ben siamo a BD di Petillon, che ha avuto un bello successo, dove è giunto un film. Allora, gli conta la storia di su bulizzero Jack Palmer, che sa fa che in Corsica ha trovato un macchiaiolo, un cabimacchia di nazionalisti che capia due macchia. E dunque qui si trovano nei bogilatori corsi di noi, c'è buon fine. Jeff Perron, Eric Fraticelli. Ecco, dunque c'è anche Davagna che canta la bagliella. Bon, ha fatto ridere anche i corsi. Di sicuro. Bon, scontri di Maria Leandri, 40 punti, bravi. Lite. 80 punti, siete in testa, bravi, Puletti Chakamana, e avanti, Gugema, Baria via. La nostra Baria una domanda e tre risposte possibili, vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio tre proposte, riflettete appena e poi dunque fate la vostra scelta, rispondete bene, 20 punti, vi sbagliate, vi facciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra. E ora cominciamo a giocare anche gli scontri Maria Leandri. Dunque parlava un giocate mica. Allora, in 2016 in Corsica, quanti sono i ristoranti che hanno a manco una stella al guide Michelin? Allora, vi propongo 9 osterie, 5 osterie o 12 osterie. Au moins une étoile au guide Michelin. 9, 5 ou 12? Allez, rispondite se... 12. 12. 12. Aggiuntes un 9. Era 9. Era 9. Dunque 8 hanno una stella e uno ne ha due, dunque facendo una Casa del Mare in Portivetto che ne ha due. 9 osterie, ma decistesi. Fallait l'écouter. Tocca a noi. Come si chiama questa vianda popolaria che Louis XIV e Maria Teresa d'Austria hanno fatto entrare a corte di Versailles? Allora, seria a cicolata, o caffè o o tè? Marie Teresa. Avec Louis XIV. Ils ont donné le goût du thé, du café ou du chocolat? Pare che Marie-Thérèse ineditava. La cicolata. La cicolata. Così ingorda. Teccia di cicolata. Risposta buona. Bon. Allora ci vuole rispondere come lo si deve. In una versione francese di Monopoly. Fora di stretta Le Courbe, come si chiama la stretta meno gara di Suyoku? Allora, seria la rue de Vaugirard, le boulevard de Belleville ou la rue de Courcelles? Vaugirard, Belleville ou Courcelles? Belleville. C'est la rue la moins chère dans le Monopoly. Belleville.
So conto che una di Riveletti. Allora, Belleville. Ah, yeah. le boulevard de Belleville, risposta buona. L'ultima domanda di Savariavia. Dunque, in 2007, come si chiama la squadra nazionale di rugby che ha inaugurato il stadio di Vignetta in Ajaccio? Allora, era a Francia, l'Irlanda o a Nuova Zelanda? De toute maniera, tu hai un'idea? La Nouvelle-Zélande. La Nouvelle-Zélande, perché on te? Ci sono stata andata con Moab. Ehi, Nouvelle-Zélande, ecco. è vero. Le All Blacks sono giunti. Yeah, e sono giunti in Ajaccio, le All Blacks, perché chi prima andava a fare competizione, dunque erano appena, come lo si dice, scombugliati perché avevano volato assai e per arribusarsi, invece di scegliere Marseille, hanno scelto Ajaccio, si sono passati 3 giorni qui e a tempo hanno fatto l'inaugurazione dello stadio di Vignetta. Ah, il y avait du beau monde. Il y avait du beau monde. Donc, bon, c'est pas encore ça, hein 40 punti. Mais l'UT è in piena forma, eh 140 punti, siete in testa, bravi. Ça part de là. Allez, prima di attrapare e salutare il pubblico, si giovanotti stasera. Un petit coucou aux élèves de 3e 1 du collège Arthur Giovoni. Salut. On a les un tout petit peu plus grands, les élèves de seconde du lycée Laetitia d'Ajaccio. Salut. Spero che passate un bel momento con noi. Allez, parliamo di Trappola. A Trappola, conoscete, l'obiettivo è di far cascare l'altra squadra in questa famosa Trappola. Dunque, abbiamo da cominciare con quei scontri di Maria Leandri. Dunque, se gli rispondono bene, pigliano 40 punti. Se li si sbagliano, pigliate voi 20 punti. C'est moins bien payé. Alors, ouais, question à choix multiple en plus. Ça, c'est sympathique, hein, Abidigo, hein. Donc, une chance sur 3, comme la variavia. Di sti 3 artisti, qual è chi si è fatto un'improvvisata, un bœuf, con Maria Leandri e i suoi chitarristi a un caffè di Amarina negli anni 70? Allora, era ancora Gilbert Bécaud, Jacques Brel o Enrico Macias. Gilbert Bécaud. Gilbert Bécaud, tu as volé, non. Non. Enrico Macias non plus, era Jacques Brel. Désolé. La conoscete la storia o no? È sicuro. Jacques Brel era padrino di un zitteto di Prubbia, che si chiama Stefano Gianesini, e idolo di Paul Perry. Paul Perry era un attore di l'epoca che era sposato con Marguerite Monod, a pianista di Edith Piaf. Ecco. E dunque si conoscevano e Jacques Brel era venuto per il battesimo è venuto parecchie volte dopo. È voltato assai, È voltato anche questo batteto quando ha cominciato a navigare a parte Nisoli, giustamente. T'as molto ricordo che so qui. Bravi. L'UT di Corsica. Ah, attacca a noi. Oui, mais bon, il n'y a pas de choix multiples. Choix unique. M'hanno detto, c'è da sapere. Ah, déjà. Ah, l'hai detto? Fosse da pure. Bon, si conosce la montagnera e l'impiadiera, ma chi è a marinera? Montanera, sì. No. È a stagione di pesca. A stagione di pesca. Si pesca piuttosto l'estate o di brano, si lamenta a Guadimo, l'autunno, si dice insomma, da brano a Guadimo. È ben pensata, ma no.
No. Siamo più di montagna che di mare, scusateci. Sapete, Patrizia? Allora, è una parola che abbiamo imparato un buon livaggio. E è anche un nostro amico, Gian Federico De Razzoni, che abbiamo imparato. Era uvato, diva berca l'animale, pecore o accine, che andavano nell'isola Basciaie, o Basciaie, non so mica, dunque... A quando un battello, a quando gli liavano le gorne, non davano una reda verca per andare. Ni Lavezzi allora? Sarà stato Ni Lavezzi, ma ci li berca un mare. E dunque chiamano quelli a marinera. Dunque passato come la gente montagniera, in piadiera, e li vanno a marinera. Dunque, bon, avete preso 20 punti non so. Dunque, siamo a 60 punti. Ma hanno preso 20 punti di nuovo, dunque 160, siete sempre in testa, bravi. Ma il Mulagiga va a Ushapaka. Ushapaka, un indice, 60 points, s'il y a la réponse au premier indice. C'est une énigme, à chaque indice on enlève 10 points, donc plus tôt vous répondez, plus vous marquez 2 points. Bon. E volevo cominciare, cerchiamo un paese. Allora, ascoltate bene il primo indizio. Se avete un'idea, potete fare una proposta. On n'enlève pas de points. Cerchiamo un paese cismuntico a un mezzogiorno di Castagniccia. Non so, la rivoluzione francese faceva parte di Pieve di Rogna. Ma se avete un'idea, potete fare una proposta. Oui, pourquoi pas. Si vous avez une idée... Non, on ne perd pas de points. Je réponds aux messes basses, hein, pour dire, voilà. Vincita di Mita. Alors, un autre indice. Indice lui, sono parecchi i paesoli a compone un paese. Ci sono i Casanelli, i Furnelli, Casaberta e Frassiccia. Date una proposta. Ma dite qualcosa, avete appoggiato dunque. Ma già appoggiato, ma pensavo a Piedorezza, non è mica quello. Piedorezza, no, non è mica Piedorezza, no. Un terzo indizio. Sono entrato in storia in XVIII secolo con una comparsa di Vergine Maria a una zitella di 12 anni e datando sono cognomato a Lourdes, Corse. Cognumada e cognomato Corse. Scontri di Maria Leandri. Entrée dans l'histoire par miracle, lorsque la Vierge Marie est apparue une fille de 12 ans, depuis on m'appelle la Lourdes de Corse. Non, so elli che danno a mano parava. Allora, chi mi dite? Pancheraccia. Pancheraccia. Pancheraccia, e la risposta è buona. Pancheraccia. Chi è festeggiata come a Santa Iuniolo e l'8 di settembre, dunque si diceria che è miracolosa, che è apparsa una zidella io già una piccola rimida che aveva sede e ha fatto esce una fonte d'acqua e sta zidella è possuta gampà. Questo miracolo a Madonna allora è portato in processione, hanno fatto una cappella giusto a suo punto quando è sortita da sa fonte. Ecco, e così avete preso 40 punti, dunque siete a 100 punti, bravi, bello ritorno, 160, siete sempre in testa. Dunque, a me mi piace quando tutto si gioca in da finale, a gatta cieca, allez. Sapete, la gatta cieca, diremo un culo a reti, e solo a reti, mi ci vuole una risposta buona. Le titre e l'interprete. Una risposta buona, 10 punti. Ma se vi sbagliate, vi gacciamo 10 punti e regaliamo all'altra squadra. On commence avec ceci. L'IUT. La Rousseau, tu m'oublieras. La Rousseau, tu m'oublieras. C'est fait. Risposta buona.
C'est les mauvaises langues qui disent ça. La Russo, tu m'oublieras. Ouais, c'est fait, c'est fait. Allez, un altro ritaglio. Bonaparte. Ouais, mais c'est... So quelli che rispondono. Una canzonetta, banda par. Una canzonetta, banda part. Banda part, oui. Canzonetta. Libertà. Hier à Libertà. Et on se précipite. Et puis après. Vero. Non ne abbiamo preso nulla, no? Vi siete presi 10 punti senza far nulla. Senza far nulla. Una canzonetta di un'emissione con Francine. Con Francine Mariani. Ah, io Mariani. Marziani. Come vedete? Mariani. Beh, c'est la Bon. Vicente Francine. Voilà l'abitudine, tutta l'abitudine. Bon, j'y vais moi. Ascoltate questa qui. Soirée boîte. Allora, l'IUT. Gala. Yeah. Free from desire. Free from desire. Yeah. Perché si balla assai in corti, eh? Ciò che mi hanno detto, eh? Allora, un altro ritaglio. Comment? Allô? Men in Black, Will Smith. Will? Will Smith. Non, c'est juste pour l'accent, c'est juste pour un plaisir personnel. Will Smith, Men in Black. Yeah. Will Smith. Ma avete detto un so mica, è un tono chose. Yeah. Will Smith, yeah. Ecco. Ah. Je veux le titre. Pas d'une chanson. Je veux le titre de... Je vais pas vous dire si c'est un film, un feuilleton, un dessin animé. Allez. Les plus jeunes ont la parole, écoutez. J'ai dit les plus jeunes ont la parole. Donc, ils se contre Marie-Aléandre. Capitaine Flamme. Capitaine Flamme. De notre galaxie. Mais c'est ça, Bon, par contre, si on peut mettre un peu de son là sur le plateau pour la dernière. Alors attention, attention. On peut vous faire un bonus. Hein. Bon, le titre de la chanson et l'interprète, mais il va falloir aussi continuer la chanson. Il faut enlever la main. Oui, parce que nous, on fait aussi à voce, si vous voulez. On fait un petit casting comme ça. Hein. Alors, on écoute et on chante. C'est la photo, hein. Un po' guardo, Oh, Sciaccamaneggia, no, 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 no. Dopo non so più. Petruccio Fucci. Petruccio Fucci. Canta con me. Canta con me? Ma le parole... No, non la so più. Ha detto Canta con me o Canta con me e Sciaccamaneggia. Canta con me. Che io mi rivedo. Che nemo di viaggio. Allez, si canta. Canta con me, oh Sciaccamaneggia, guardi con la te di Montivedia. Canta, canta, canta con me, canta, canta, canta con me. Bravo! Ma hai visto che quel Fucci? Bon, comunque avete preso 10 punti, eh? Dunque, disgraziato. No, sei a 130 punti, quantunque. Ma è di Ma su 130 punti non basta mica. 180 siete i nostri sapientoni di stasera. L'IUT di Corsica, allez, regali per tutto il mondo. Cu Afnac Daiacciu e Wico, i tre vincitori hanno da stare in connessione. Ognuno si vince un telefonino e una carta di regali.
L'altri sanno da Pudelica, una sport aperomo di prodotti in Australia di Charlantona. Ecco, contento di aver passato questa stonde con molta reti. Forse ce la porta per vincere. Potremmo salutare e ringraziare due belle squadre, i nostri aviantoni di stasera. Salutiamo di nuovo il pubblico. Vous applaudir aussi. Chaque manadino fa a mes aviantoni, Patrizia Cadacega. Salute! Buonasera a tutti! Venite qui con noi, ci iscrivete, andate pure non sul sito saviantoni.tv. Date una sondetta di informazioni, non via Stella, e noi ci ritroviamo da qui a poco. Ciao!